È primavera anche per me. E allungo un passo perché potrei attraversare anch'io, insieme ai vecchi che scendono dalle biciclette, ai palloni dei ragazzi. Lungo i fossi ci sono nuvole di zanzare per non essere soli al mondo, e le ortiche non mi fanno più paura. Potrei passare con un salto o una corsa, potrei chiudere gli occhi e andarmene, come per andarmene davvero, come a lasciare qualcosa alle spalle, una porta, una sedia da cui alzarsi, come a smettere di essere la mia brutta copia. Se attraverso sono più lontane le tue braccia conserte, il tuo sorriso raccolto, le tue scarpe pulite. Se attraverso i tuoi occhi tornano a essere una finestra chiusa tra me e l'entrarti dentro. Smettono di essere un passaggio. Il passaggio è la strada, l'orto con gli stracci sui bastoni, le lumache e le signore in pantofole sulle panchine, le galline. Il passaggio non è il desiderio che sia tu ad accompagnarmi. Il passaggio è andare oltre e attraversare. Oggi ti voglio bene, come a volerti bene anche domani, con lo stesso dolore di chi, attraversata la strada, fa apposta a non voltarsi indietro. Con la stessa miseria di chi sa che a voltarsi troverebbe due spalle dall'altra parte e non uno sguardo, mai il tuo. Ti voglio bene, senza chiederti in cambio. È il mio miracolo sull'asfalto deserto, a cui non puoi credere per non averlo visto. Resto ferma, scandaglio con gli occhi la pianura. Ci sono gli aironi e le gazze, i trattori arrugginiti, i contadini con le maglie in testa. Vorrei vederti camminare da qui all'orizzonte, oltre i casolari, oltre le persiane verdi, oltre gli eserciti severi dei pioppi. Vedere come ti assomigli. Volerti bene due volte e almeno una davvero. Non seguo il monito dei cadaveri dei ricci, mentre attraverso, composta e desolata, con tutto l'amore non riamato e il pianto. Prova ad allontanarmi dalla terra che sei, a cercare fra l'erba un fiore che ti assomigli.